Salmo 5. Per la fine, per colei che riceve l'eredità, Salmo di Davide. Porgi orecchio, Signore, alle mie parole, comprendi il mio grido. Sii intento alla voce della mia supplica, mio Re Dio mio, poiché a te pregherò, Signore. Al mattino ascolterai la mia voce, al mattino mi presenterò a te e tenderò lo sguardo, poiché tu sei un Dio che non vuole l'iniquità. Non abiterà da te il malvagio, né resteranno gli empi davanti ai tuoi occhi. Hai in odio quanti operano iniquità, farai perire tutti quelli che preferiscono menzogne. L'uomo sanguinario e di inganno il Signore lo abomina. Ma io, nell'abbondanza della tua misericordia, entrerò nella tua casa. Mi prosternerò al tuo tempio santo nel tuo timore. Signore, guidami nella tua giustizia a causa dei miei nemici. Indirizza la mia via verso di te, poiché non c'è verità nella loro bocca, il loro cuore è vano, sepoltura aperta la loro gola. Con la lingua ordiscono inganni, giudicali, o Dio. Falliscano nei loro intrighi, per la miriade delle loro impietà scacciali, poiché ti hanno amareggiato, Signore. E gioiscano di te tutti quanti sperano in te, e esulteranno in eterno. Tu dimorerai in loro e si glorificheranno di te tutti quelli che amano il tuo nome, poiché tu benedirai il giusto, Signore, come una difesa nel tuo beneplacito ci hai cinti.